Bella a tutti ragazzi Allora Oggi abbiamo il Downhill Drift Festival Mi mette paura perchè si chiama Downhill Ah si chiama Downhill perchè siamo sul Montaruna Cazzo Vabbè proviamoci Io uso la Soare Non voglio comprarne altre Anche se La Nissan Silvia mi ispirava Però Non lo so non ce voglio Ora come ora non me la sento di comprare la Nissan Silvia Più tardi magari Si vedrà La Soare l'ultima volta non mi è affatto dispiaciuta Quindi io la userei Tanto per provare Ok Adesso facciamo la zona del Giappone E poi arriviamo nella zona Siamo in una zona di merda dopo Perchè ci sono le gare lunghe E più di 10 Non è meglio Qua devo fare solo punti No aspetta Un momento ragazzi Io Il miglior compagno di scuderia dei Benz Per forza Si Ma no così Vabbè allora mi devo ritirare Fa il culo Voglio il cambio automatico Perchè sennò Sennò non riesco Allora Posso farcela ritirarmi Dalla gara Oh grazie Ritirati si Allora Contro i coglioni Devo andare Dai Ma lo so che non è la mia giornata Che due palle Ha vinto Gareth Ah no Dai su Devo solo cambiare il cambio Dai Cristo Ti muovi Madonna Che palle Si Possiamo Posso andare Il cazzo di coso Che devo cambiare Madonna di dio Dai Gioco mi stai facendo incazzare Oh Allora Competizione Gioco mi stai facendo incazzare Vai E Aiuti Cambio automatico Ole Adesso possiamo iniziare Perchè Drifting col cambio manuale Non riesco Non ho 50 mani Peggior compagno Gianni Fazzi Mica Piaccia Schifo Musibile Tutto Trunca Babbana C'è la bandiera Che lixo Ok Vai No No Beh non è che sono morto Cazzo Sono andato giù Da Andiamo da No Non è facile perché sono stretto Già sono stretto di su Oh porca Eccolo E va in testa coda Ma che cazzo Manipi il culo dai Quella volta è presa bene quella E' la fine 118 Non è possibile Cazzo ho perso La prossima volta sarai rimportunato Mi chiama I figlioni Posso riavviare? No adesso dobbiamo star lì a rivedere tutto Da capo Non ho superato Andiamo avanti Sì è arrivato il secondo Va bene andiamo avanti Posso ricominciare cazzo? No non si può Dai Madonna 24 ore Basta Ma che palle Allora Sì Oh ce l'abbiamo fatta Dopo tre ore Allora Non è facile Non è facile Devo sempre prendere una mano Allora Non è assolutamente facile Allora Cioè se sono il primo Ma battuto Figuriamoci Lì Già andato in testa coda Riavvia va Non... Hoi! Madonna, la polcazza. Io ti ammazzo, Dio. Madonna. Cazzo, ma che auto di mer... Oh, ma non derappava così di merda l'ultima volta che l'ho usata. Perché adesso derappa così da cani? E no, e no, sì, vabbè, vabbè. E no, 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 e no. Nodê, l'ora io, l'ora io. E no, e9, che conta c'è appoggiata in quel modo. E no, e no, e... Che c'è appoggiata con i che. E qui sono io, come un' dono, e che è tutto il 주o di spesso. E che c'è appoggiata. Questa mi sono permesso di prenderla un po' più grande E poi la facciamo E va in testa a polla Adesso da qui in poi se la fa tutta in testa a polla Sto uscendo Adesso dobbiamo andare piano Adesso ho fatto un bel punteggio Adesso si Vaffanculo Ok siamo passati Oh mamma Già che è un giapponese Per me è finito E che tra l'altro è lo stesso di Vabbè la stessa scuderia Sono un coglione Credevo si dovesse andare dritti Invece c'era la curva Madonna Ma non si può No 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 Non mi sembra più vicino. Ok, ma l'ha segnato. Eccolo! Sto facendo tutto in testa quota. Tutto ciò non è abbastanza. Viene un po' più piano. No! Ok. No, no, questa è andata male. E facciamola perché qui è andata male. Devo far meglio. Perché se no poi non mi faria tirare la gara. Non mi sembra. Non mi sembra. Non mi sembra. Non mi sembra. Ok. Non mi sembra. Non mi sembra. Si controlla proprio poco. Non mi sembra. Non mi sembra. Da qui, da qui. Da qui. Vai. Segnali, cazzo. Vai. 168. Dai. Uh! Che culo! Che culo! Perfetto. Perfetto. Adesso però devo fare molti più punti, eh. Devo arrivare più o meno a 200 mila perché sennò... Madoka Ichikawa. Cazzo. E tanto viva. Oh cazzo, viva la corolla. No, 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 no. Grazie a tutti. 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 Andiamo alla finale, andiamo alla finale. Nobushige Kumakubo. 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 Nobushige Deadpool. Nobushige Kumakub. Nobushige Kumakubo. Nobushige particle. Nobushige Пока. Nobushige境ли. La patata L'ho letto la patata Ah, l'era patata Ho letto patata Ho letto patata Vede Subito a pensare male Cazzo No Mamma quanti punti ho fatto Perché ho toccato quel muro di merda Mi si è buggato tutto Un 360 ha fatto un po' Batti questo Leggenda adesso Cazzo Che culo Meno male che ho fatto così tanti punti Porca merda Beh 256.000 punti Io ne ho fatti comunque un casino Però non mi aspettavo Ne facesse così tanti Vabbè Tant'è che siamo arrivato primo Vabbè Come non ho superato Sì vabbè Gareth Che cazzo però Eh no direi di no Siamo a 6 milioni Abbiamo un bel po' di Allora Axo Max Torque E potenza Exo Non scusere lì No Per ogni gara Prendi un fisso E una serie di bonus Se superi le aspettative Ma correre per la tua squadra Giova di più Alla reputazione Termina il quinto Senza danni Io lo faccio Via Ebay Baffanculo Termina il primo E poi Da stra queste Scelgo quella che mi piace meno Perché praticamente Me le danno tutte 22.000 Abbey Idrex Queste Quelle che mi piace meno 27.000 Termina il terzo Via Ah adesso ci facciamo su un po' di soldi Tanto Qui basta che Cioè Ho praticamente letto in giro Senza danni Vuol dire Senza che ci sia Un qualcosa di giallo sotto Quindi si può fare Volendo Non è Non è assolutamente Così complicato Da Da Quindi Ci posso provare Ragazzi Prossima gara Abbiamo una Protuned Falker Super Street Ah quindi qui ci Sponsorizza la Falker Siamo Scipuglia Vabbè Quindi ragazzi Ci vediamo alla prossima puntata Bella a tutti